Nel senso comune non mi riconosco, né esso mi riconosce. Là dove poesia non canta, non mi trovo e sono estraneo. Dove la banalità è vivente sepolcro alla vita stessa, sono a disagio e onorato dalla disattenzione. Dove domina l'ideologia non vado e non mi si chiama sotto nessuna bandiera. Dove l'assemblea religiosa sonnecchia sulla scansione solo esteriore del rito, non partecipe, ritorno. Dove la festa impazza solo nell'anguore inconsapevole, mascherato da risata vuota e sguaiata, mi aggiro senza giudizio, curioso e stranito. Nelle calche urlanti della domenica non vado, nei luoghi del pettegolezzo e della chiacchera non mi attardo ed esco prima che la noia mi colga. Da ogni impegno coatto, ritorno come da un carcere angusto. Alle gite programmate, che spogliano un poco della sua anima a ogni luogo visitato, non trovo mai posto in tutto ciò che solitamente non piace, non è veduto e non si frequenta in ciò che pare non meriti il farne esperienza, che non ha quotidiano, concreto significato e comune riconoscimento, io mi adopero giorno e notte. Perché dunque ancora mi ostino a voler partecipare alla normalità? A questo sono mosso forse da un male antico, di infanzia ferita.